11 giugno 1944, pochi chilometri a est dalle spiagge della Normandia dove sono sbarcati gli americani, le forze britanniche lottano per conquistare la città di Caen. Qui devono affrontare la potenza di fuoco superiore dei Panzer d'Elite schierati lungo la linea difensiva tedesca. Per rompere lo stallo i topi del deserto della settima divisione corazzata vengono inviati attraverso la radura normanda. La loro missione è esplorare il fianco occidentale delle difese tedesche e aprire un varco per Caen. Ascoltate, McGregor guiderà la seconda squadra giù per questa strada e attaccherà sul fianco destro. Noi invece taglieremo per il frutteto e terremo impegnati i crocchi. Andiamo! Poverci, via, via! I tedeschi, vicino a quel muretto laggiù! Guardate fuori i tedeschi! Non mi guardano! Sono incodato! Noi invece taglieremo per questa guerra sia clinica! I tedeschi! A destra! Noi invece taglieremo per la strada e attraverso la squadra! Noi invece taglieremo per la strada e attraverso la squadra! Lewis, andate a ripararvi vicino a quel muretto! I tedeschi, vicino a quel muretto laggiù! Focco! Abbott, copritemi presto! Devo ricaricare! I tedeschi, vicino a quel muretto laggiù! Verso no! Cacciabattate! Correte! I tedeschi, vicino a quel muretto laggiù! Andattateli! Guardate fuori i tedeschi! Guardate fuori i tedeschi! Guardate fuori i tedeschi! Guardate fuori il muretto! Poliziaio, tutti dentro a quell'edificio! Dai! Non siamo imbarazzati, c'è di quei mortai! Lewis, fuoco! Di copro, Dico! Arribano! C'è un MG42 al secondo piano! Dove è il diavolo, è McGregor? È McGregor e i suoi facciano fuori quella mitagliatrice! Ce lo siamo spacciati! Gruppe nemiche! Vicino a quel muretto laggiù! A nord ovest da qui! Vitrata eliminata! Forza, muoviamoci! È un'altra cosa per te, Krukko! Price! Cerca di venire dietro il camion! Nemico a terra! Levis, libera il secondo piano! Dall'assù dovrebbe essere più semplice colpire i Krukki! Guarda, mortai! Esattamente al centro di Perrudere! Facciamogliela vedere! I tedeschi! Oltre il muretto! Fate fuori i tedeschi! Sp raddito! Sp a prova! No! Krukki! S2-1-2-3-4-2-4-4-4-4-4-5-4-5-6-5-4-5-6-5-6-4-5-6-6-6-6-7-6-7-6-6-6-7-6-7-9-6-7-6-7-6-6-2-6-7-4-6-4-5-6-7-6-7-7-6-7-6-6-7-7-9-7-7-7-7-7-6-7-7-7-7-7-7-7-7-7-7-8-7- I tedeschi dall'altra parte del muretto! McGregor, copritemi mentre ricarico! La batteria nemica, vicino a quel mucchi di batterie! Fate fuori i tenenti! Granata viene qui! La batteria nemica, vicino a quel mucchi di batterie! A North Northwest da qui! I tedeschi! Vicino alle cazze di riparimenti! Fate fuori i tedeschi! Granata viene qui! No! Portate il culo fino a quel muretto! I tedeschi! Vicino a quel muretto laggiù! A North Northwest da qui! Ricarico! I tedeschi! Vicino a quel muretto laggiù! Fate fuori i tedeschi! I tedeschi! I tedeschi! Vicino a quel muretto laggiù! Scriptito davanti a noi! Ehi! Arriba! Arriba! Trunchi! Vicino a quel muretto! Ah niente! L'anata tedesca! Via! Spazzaria nemica! Vicino a quel muretto laggiù! Davanti! Conteria tedesca! Vicino a quel muretto laggiù! Sud-Ovest! Nuova terra! Al secondo piano! I tedeschi! Intorno a quel muretto crollato! Voto! Capitano! Trovate riparo lungo quel muretto! Spiaccia per date! Correte! Prova terra! Guardate su una batteria nemica! Vicino a quel muretto laggiù! Davanti! Stendici, truppe! Stendici, chiusa! Rechte seiter! Batteria tedesca! Vicino a quel muretto laggiù! Voto! Stendici! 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 Tedeschi! Vicino a qualcun altro laggiù! Sul fianco destro! Siamo! Davanti a me è il suo fuori voto! Truppe crocche! Piano inferiore! Fate fuori i tedeschi! Attenzione, granata! Vizepo! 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 Rensi-Gruppe in ungedecchene Positionen! Alle aus! Mann am Boden! Tedeschi! Vicino isa qui in Italia! Vizepo! In alto schoss! Vizepo! Overei! Vizepo! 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 Capritemi! Stau ricaricando! Non sparate, vi prego, mi stisen, abbiamo dei feriti qui! Non sparate, gente! Io dico che dovremmo ucciderli tutti. Non sparate, è un ordine! Come desidera, signore. McGregor, vieni qui. Ricordi il camion tedesco che abbiamo superato a Est? Sì, signore. Fatelo funzionare e portatelo qui. Sergente Davis, va con McGregor. Mi serve un mezzo per trasportare tutti gli Yankees. Sarà fatto! Davis, controlla la tua roba. Potrebbero essercene altri. La guerra non finisce solo perché abbiamo vinto uno scontro. Dominic! Vecchio! Vecchio! Tenerci! Vicino a quel muretto laggiù! Ambientateli! Mi hanno ricaricare, sono fuori gioco! Vecchio! Qui ha avuto uno scontro? Resc 전i qui! Calma! Mi sono due, c'è il frutto! Capitolo! Arrivati! C'è il feritato che neostro così! Sì, è l'imposto che più vissi! Edditi! Scuola! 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 Non sparate! Vi prego, mi stiesa! Abbiamo dei feriti qui! Non sparate, tente! Io dico che dovremmo ucciderli tutti. Non sparate, è un ordine! Come desidera, signore. Egregor, vieni qui. Ricordi il camion tedesco che abbiamo superato a Est? Sì, signore. Fatelo funzionare e portatelo qui. Sergente Davis, va con McGregor. Ci serve un mezzo per trasportare tutti gli Yankee. Sarà fatto! Davis, controlla la tua roba! Potrebbero essercene altri. La guerra non finisce solo perché abbiamo vinto uno scontro. La guerra non finisce solo perché abbiamo vinto uno scontro. Brito giù troppano! In the needed! Uah! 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 Sì. Sembra in buono stato I crucchi sono stati così gentili da lasciarci una tannica di carburante Forza Davis, monta dietro e coprimi Sono quasi Fatto Porca vacca, Davis tieni duro Ora si bolla Dannato camion, è tutto incasinato Muoviti, maledizione Devisi, tedeschi, monta dietro e copri E' un'altra parte E' un'altra parte E' un'altra parte Tieni indietro, tieniti forte Garaggia, regala un altro combatto a quel bastardo Non ci crede, ce l'abbiamo fatta Era un carro dannatamente grosso Davies, ottimo lavoro Diremo un favore Ah, diavolo, anche due Punto a posto, gente Ecco il camion Garigiamoli E' fatto, sergente Sai, Davis Quasi invidio quegli Yankee Quei poveri bastardi La guerra ormai è finita La guerra ormai è finita La guerra ormai è finita La guerra ormai è finita